Ma sai cosa succede con Antonutti molto spesso? Che gli avversari lo sottovalutano un po'. Sono Michele Antonutti. Michele Antonutti dalla grande. Udine è la mia casa. Questo è il posto del mio cuore. Qui si vince, si perde e qui si impara. Ora ti sfido 1 contro 1. Caro Michele, sfida accettata. Ma ciao Giada, campionessa olimpica, atleta fortissima, ma anche una professoressa che ama molto leggere e sporcarsi le mani. È vero che sei una brava meccanica? Più o meno, dai, più o meno. Grazie intanto di avermi invitato qui a San Daniele, nella mia città. Oggi è una giornata bellissima, quindi vi porterò a far vedere i posti del mio cuore. Meraviglioso! Giada, partiamo da qui. Non potevamo incontrarci in un posto qualsiasi. San Daniele, che cosa significa per te? Beh, San Daniele è casa, io sono nata e cresciuta qui a San Daniele, ho corso su questi gradini, ho fatto queste salite, ho fruttato al meglio questo paesaggio meraviglioso e poi ho mangiato tutto il prosciutto che San Daniele può produrre, però è bello essere di qua, è bello poter vivere questa città e questo paese. Quando cresci in questi paesaggi qualcosa ti rimane dentro. Io prima delle mie gare portavo sempre la mia regione con me. E tu? Allora, io sicuramente porto questi paesaggi, ma la cosa che porto di più nel cuore sono l'anima e l'impegno dei friulani. Friulani che hanno un cuore grande, che donano tantissimo, che riescono a utilizzare tutte le loro forze per gli altri. Quindi io sento di essere molto friulana, molto patriottica in questo, perché sono quella che si impegna di più, ma anche quella che cerca di dare sempre il massimo. Di conseguenza io sento questo, sento il tifo e il calore dei cuori e delle persone friulane. Il sogno più grande per uno sportivo è partecipare alle Olimpiadi. Io ho sempre amato indossare la maglia azzurra, ho sempre avuto dei grandi ricordi e grandi emozioni. Però penso che anche la convocazione alle Olimpiadi sia qualcosa di straordinario. Quando arriva la convocazione per le Olimpiadi di Milano Cortina 2026, tu abbia avuto delle emozioni incredibili. Sì, per me Milano Cortina era il sogno dei sogni. L'Olimpiade in casa è sempre il sogno di ogni atleta e forse il più grande che ci può essere. E quindi quando, dopo tutte le peripezie, i problemi, le fatiche fatte quest'anno, sono riuscita a qualificarmi, ho visto il mio nome scritto nella lista dei convocati, è stata una grandissima emozione. Mi sono messa a piangere e quindi ho subito chiamato mamma e papà che facevano il tifo per me. La famiglia sempre al primo posto. Al primo posto e che avevano preso i biglietti da praticamente 6 mesi, quindi ci credevano più di me. Guardando indietro alla mia carriera ci sono molti ricordi ed emozioni. Se tu dovessi parlare alla Giada bambina che iniziava a fare sport, che cosa le diresti oggi? Allora, la Giada bambina che faceva basket o comunque che iniziava a fare sport era alta ma scordinata, quindi non vinceva mai niente, non riusciva mai a raggiungere i risultati che voleva. Io le direi di insistere, di continuare a lottare, di non mollare mai, perché anche nei momenti bui poi alla fine si riesce sempre a trovare la luce. Perseveranza. Perseveranza, resilienza. Adesso ti porto al Porto Nat. Venire a San Daniele e non parlare del prosciutto è impossibile. Sì. Tu come lo abbini? Allora, a me piace moltissimo col grissino, ma anche col melone.
Ne ho provati diversi di prosciutti e come San Daniele non ce n'è nessuno. Quindi io lo consiglio sempre con un buon vino bianco. Magari a me piace fermo, ma anche con le bollicine. Viaggiando molto ne ho assaggiati diversi e io non riesco a fare a meno del mio San Daniele. Allora ce lo gustiamo. Viva! Viva! Giada, siamo in questo posto magico, meraviglioso e proprio qui ho voglia di farti conoscere la mia amica Spicchi. Lei ha vissuto con me tantissime battaglie nella mia carriera e tu che oggetto indimenticabile mi hai portato? Allora, io avrei potuto portarti qualcosa del bob, qualcosa dell'atletica leggera, ma ho voluto portarti qualcosa che per me rappresentava San Daniele in un'altra veste. Per alcuni anni ho allenato qui l'atletica leggera e il momento più bello per me è stato quando una mamma, dopo un momento difficile, mi ha regalato per Natale questo piccolo oggetto, che è una frase per me molto significativa, che penso che rappresenti il senso di essere un allenatore. Leggo: la vita è un eco. Ciò che tu doni ti ritorna, ciò che tu semini lo raccogli, ciò che tu dai lo ricevi e quello che vedi negli occhi degli altri esiste in te. Bellissimo. Quindi per me questo è il ricordo più bello che ho qui come allenatrice di San Daniele. È arrivato il momento finale di firmare la mia amica Spicchi in ricordo di questa splendida giornata passata assieme. Certo, grazie. Tell me, baby, what's so bad? Oh, what's so bad? Tell me, baby, what's so bad? Anche questo 1 contro 1 è terminato. Noi ci vediamo alla prossima sfida.